La cassa cambia volto, ma non cambia la vergogna razzista, sessista e di guerra contro i poveri. E ringraziamo Jobact, ringraziamo la Minniti Orlando, ringraziamo la Minniti e ringraziamo i 5 Stelle che dopo aver parlato di reddito dicono di essere più interessati ai punti del programma che parlano della migrazione straordinariamente simili a quelli di Matteo Salvini. Incredibile, se ne sono accorti dopo aver visto gli equilibri elettorali, se ne sono accorti dopo essersi fatti due conti. Reddito per tutti, razzismo per nessuno! Salvini, divaio, berlusconi, tutta la cassa fuori dai coglioni! Svalini, divaio, berlusconi, tutta la cassa fuori dai coglioni! Tutta la cassa fuori dai coglioni!